Ciao ragazzi, ben ritrovati dopo questa lunga pausa, anche a seguito del brutto incidente che ho fatto in Sicilia con la Voyager 300, mentre cercavo di tenermi dietro Federico Marretta a bordo del suo KTM 1290. A proposito, se non avete visto il video della caduta, lo trovate linkato qui in alto a destra. Sono appena rientrato da un viaggio di 4 mesi tra sud-est asiatico e Giappone, di cui ho cominciato a raccontarvi qualcosa sui miei profili Instagram e Facebook, che vi consiglio di seguire se anche voi siete curiosi di scoprire paesi come il Laos, la Cambogia, il Vietnam e il Giappone. Ma si avvicina il momento di salire in sella, infatti a ottobre si partirà alla volta dell'Africa, un'avventura di una durata stimata di un paio di anni che vi racconterò qui sul canale. Oltre ai 1000 preparativi, come potete immaginare, ci sono anche delle scelte importanti da fare, prima fra tutte la moto con cui affrontare un'avventura così complessa e lunga. E a proposito di moto ci tengo a ringraziare davvero di cuore Honda Italia, che pur non avendo certamente bisogno della piccola visibilità che posso offrirgli tramite questo canale, si è dimostrata per l'ennesima volta un'azienda fatta di persone prima ancora che di numeri e fatturati, e mi ha dato la possibilità di provare la Transalp 750 anche per capire se può essere la moto adatta per affrontare questa avventura. Siccome sono rimasto davvero sorpreso dal comportamento di questa moto, per certi versi anche di più rispetto all'Africa Twin che ho provato un anno e mezzo fa, se non avete visto le prove le trovate qui in alto a destra, oggi vi porto con me sulle strade di sterrati della Sabina e vi faccio vedere come si comporta anche alle prese con situazioni un po' spinose. Basta chiacchiere, andiamo a provarla. Allora, adesso facciamo un girettino prima su strada, poi fuori strada, un tratto che uso spesso per provare le moto, e vediamo come si comporta questa piccola bestia. Tra l'altro sotto abbiamo le Metzler KR4, bellissime gomme, devo dire, comportamento anche su strada, ovviamente non esagero, soprattutto in piega. È un proiettile, ma veramente questo motore è infinito, è una meraviglia da guidare. Forse sono arrivato a 7000, poco più. Il motore spinge a tutti i giri, è un motore elettrico, veramente meraviglioso. Provo a fare questa curva in quinta, 2000 giri, vediamo che dice. Adesso vado un po' in salita qui, marcia, siamo a 2500 giri, strada parecchio in salita qui. La moto è bilanciatissima, è veramente una goduria da guidare anche sulle curve. Che miseria, che spettacolo! Freno anteriore modulabilissimo, forse non a livello dell'Africa Twin, ma con un dito si fa tutto. Considerando che abbiamo ruote tacchettate davanti, devo dire, spazio di frenata abbastanza contenuto. Questo asfalto fa schifo, tenete conto. Nonostante che la sospensione anteriore abbia 20 cm di corsa, anche in una frenata molto decisa il beccheggio è piuttosto contenuto.
su strada, pur essendo una moto completamente stradale e col cerchio da 21 davanti, è veramente notevole, molto molto stabile, entra in piega da sola praticamente. Abbiamo una zebra qui. Ok, facciamo piano piano, prendiamo un po' di confidenza. Fondo compatto, un po' ghiaioso. Allora, vedo già subito che dobbiamo togliere il controllo di trazione perché è super invasivo. Come perde un attimo di aderenza, taglia l'elevazione del motore. Allora l'ho messo il controllo della potenza a metà, l'engine brake a 2/3, il traction al minimo e l'ABS off-road. Vediamo che dice. È veramente inguidabile prima. Meglio, però sempre che entra un po', Sono un po' perplesso sul traction control su questa strada che è ghiaiosa, un portamento abbastanza brusco. È una bestia, mamma mia che spettacolo sto motore. Porca miseria, è veramente un animale. Ok, allora siamo arrivati in cima alla montagna. La posizione guida in piedi eccezionale, veramente comodo. Forse un pochino basso il manubrio per me, ma insomma 1,86 m magari anche per quello. Forse potrei provare a ruotarlo leggermente in avanti, che così si alzano le manopole. Aiuto Spini. Allora, sto intenzionalmente prendendo un po' di buche e avvallamenti, sospensioni veramente notevoli. La situazione è complicata, raga, però niente, ci provo, ma mi sa che mi sono vestito tutto punto e torno a casa. Veramente no, veramente inguidabile. Allora, manovra da fermo qua, spettacolo, è veramente leggerissimo. Non so se riuscite a vedere quanto la sto inclinando, la sto tenendo con un piede pazzesco. Baricentro bassissimo, con TRK ero già ho fatto la buca per terra, aiuto. Ok, questo è brutto sto pezzo, è sceso proprio alla grandissima. Bello bello bello, peccato che scende ma non sale. Ok, allora risolto l'arcano, ho trovato un video che spiega come disattivare completamente il controllo di trazione e adesso lo andiamo a provare su un'altra strada perché mi sono spostato. Sì, cavalletto laterale comodissimo da mettere. Non so se è un parametro da valutare per l'acquisto della moto, ma mi piace da morire. Mamma mia, era quasi meglio che lo lasciavo. Spettacolo, comportamento dinamico, mi piace da morire. La forcella è regolabile soltanto nel precarico. Devo dire che si comporta molto bene.
il forcellone anche solo nel precarico, e per ora entrambe le tarature di fabbrica mi soddisfano abbastanza. Madonna mia, ti si sfila da sotto le mani, pazzesco, meraviglioso, meraviglioso. Io sono innamorato completamente di questo motore. Qui ricordo che c'è un pezzo brutto, proviamo a farlo senza tirarcela in faccia. Brutto che altro, che è molto ripido. Adesso con la traction control disattivato ce la dovremmo fare a farci male. E facciamocela scendere, va. Spettacolo, spettacolo, passaggi brutti, madonna, scende giù da sola, spettacolo, bello bello bello. Vado un po' pianino in curva, sicuramente potete andare molto più veloce, ma uno, non è la moto mia, due, mi sono fatto 2 mesi sdraiato a letto per una banale scivolata in curva, quindi francamente vorrei ripartire quanto prima. Ah, no, bellissimo, bellissimo, bellissimo a scendere così. Ah, la sorellona. Adesso andiamo a fare un giretto. Perché traction control adesso si è riattivato tutto? Ah, quindi si riattiva in automatico. Va bene, ricordiamoci la prossima volta. Dicevamo, andiamo a fare un girettino qui dietro, che quest'estate che abbiamo fatto fino adesso le hanno tutte un po' risistemate, quindi c'è poco divertimento. Invece qui, se ci dice bene, ci sono dei pezzi abbastanza impegnativi. Ci dice bene, troviamo anche un po' di fango. No, mi sa di no, perché se non c'è qua, quindi c'è la palude della morte. Aiuto! Ho preso malissimo. Grandissimo, bello. Passato sopra il sasso come se niente fosse. È più maneggevole della mia 300 monocilindrica che fa 158 kg. Ok, ho usato il quick shift per la prima volta con un buon motivo. Spettacolo, spettacolo. Sta su dei binari, sta su, niente, proprio se ne è manca accorta. Molto smosso qui. Forcellone scalcia un po'. Beh, qui trazione a zero, cioè, tutti i sassi smossi. Sì, è un po' isterico il posteriore, Sì, dietro è un po' duretta, questo tipo di disconnessioni che sono abbastanza violente.
va divertentissimo veramente, facciamoci male. Pazzesco. Cioè, ti fa venire voglia di passare su tutti i sassi. Che spettacolo. Allora, adesso riprendiamo da dove, madonna che sassone, da dove ho interrotto ieri, prima di riuscire a capire che il controllo di trazione si riusciva a disinserire. Allora, ho messo l'erogazione di potenza al minimo, così è veramente molto molto docile. E come al solito con la videocamera sicuramente non si vede, ma queste salite e discese che stiamo facendo sono piuttosto ripide. Ok, ora mi butto un po' in mezzo, cerco di prendere le parti più brutte. Sì, confermo che il posteriore scalcia veramente tanto quando ci sono delle asperità, diciamo, spigolose. Marce forse sono un filino lunghe per il fuoristrada. C'è la terza che a velocità da bradipo come le mie spesso è un po' troppo lunga, e anche la seconda talvolta. Dov'è la strada? Bello sassetto smosso e anche non smosso. Bello, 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 bello. Molto divertente. Qui è dove ieri non saliva, potrei c'è controllo attivo, direi che sale. Il cambio di questa moto entra da solo, vedete, corsa molto, molto breve, morbido, innesto precisissimo, non perde un colpo, mi ricorda tantissimo quello dell'Africa Twin, molto molto simile. La sella è veramente comoda, mi sento di dire più comoda rispetto a quella dell'Africa, che è un po' più piatta e dura, e comunque anche quella dell'Africa dà una strana sensazione all'inizio, sembra molto più scomoda di quanto poi non sia realmente, però non la posso definire comoda. Questa qui invece mi piace molto, ho fatto anche 200 km in un colpo solo e devo dire zero fatica, è abbastanza rastremata in mezzo, quindi anche chi non ha la gamba lunghissima dovrebbe riuscire a appoggiare abbastanza bene. L'unica cosa è che siccome le pedane sono in giusta posizione, sia per la guida da seduti che per la guida in piedi, ma capitano proprio all'altezza
negli stinchi quando uno poggia più a terra per far manovra, quindi bisogna fare un pochino attenzione. Due particolarità che ho notato: l'indicatore di benzina non è proprio molto lineare. Ho fatto i primi 100 km da Roma a trasferirmi qui in provincia di Rieti e non si è mosso di una tacca. Poi ha cominciato a scendere abbastanza velocemente, anche perché gli ho tirato il collo parecchio. E l'altra cosa bellissima invece ho fatto proprio quel trasferimento da Roma in pantaloncini corti, che faceva 800 gradi e non ce la facevo proprio a mettere i pantaloni lunghi. Quasi non si sente calore venire dal motore, veramente meraviglioso. Il motore scalderà come scaldano tutti, ma evidentemente la distribuzione dei flussi di aria è molto ben studiata e sulle gambe non arriva quasi alcun tipo di calore. Il cupolino non gli davo molta fiducia, invece devo dire che ripara molto più di quanto pensassi. L'aria addosso arriva, ma fondamentalmente arriva senza turbolenze, quindi si sente ma non è fastidioso, non ti scuote il casco, almeno fino alle velocità a cui sono arrivato, intorno ai 140, forse 150. Molto buona la protezione anche delle gambe, non solo arriva poca aria calda ma ne arriva poca in generale, quindi suppongo anche in caso di pioggia si è piuttosto riparati. Il serbatoio è abbastanza largo, da seduti si sta comodi, in piedi anche forse leggermente troppo largo e si fatica un pochino a stringerlo, soprattutto quando ci si sporge un po' in avanti in accelerazione o in salita. Credo di avervi detto tutto. Forse le uniche due cose che mancano sono il rombo del motore, è pura poesia, è veramente meraviglioso, sia i bassi che gli alti giri, è un piacere, ti viene voglia di metterti un casco che insonorizza meno per ascoltarlo meglio. L'altra cosa, esattamente come sull'Africa Twin, ho notato un comportamento un po' strano della regolazione del freno motore. In alcune circostanze che non riesco a individuare, non so se siano totalmente casuali o legate a qualche parametro, qualche situazione di utilizzo particolare, il freno motore cambia, quindi può capitare sia di sentirlo diminuire sia di sentirlo aumentare senza toccare nulla, ovviamente. Ho la sensazione che avvenga un po' più frequentemente quando si è partiti da poco tempo. Per il resto, tolto questo, tolto il comportamento un po' invasivo del controllo di trazione e il comportamento un pochino isterico dell'ammortizzatore posteriore alle prese con salite sassose o con asperità molto pronunciate, è una moto veramente eccezionale, ha superato ampiamente le mie più rosee aspettative. Sarà la moto con cui andrò in Africa? Iscrivetevi al canale e lo scoprirete. Tra l'altro non sarà la moto più bella, ma dal vivo, soprattutto la parte diciamo da metà serbatoio indietro, è anche molto più bella di quello che sembrava guardandola in foto o nei video. Detto ciò, vi ringrazio di aver guardato il video fino alla fine. Se non siete già iscritti al canale, iscrivetevi, perché a breve arriveranno delle novità e noi ci sentiamo presto. Ciao!